Il matrimonio riscatta il peccato. Che peccato fesce? Ti vedo sempre lavorare ogni volta che passo di qui. Ti vedo sempre passare quando sono qui che lavoro. Io so come vanno a finire queste cose. In principio poche fiamme, lacrime, disperazione. Hai paura? E di che? Poi, ripariamo, vogliamoci bene. Di quello che potrei chiederti. Fammi sapere quello che vuoi. Poi deciderò se devo avere paura o no. E tutto finisce nelle sante nozze. E se ti chiedessi una cosa da farti paura? Chiedi. E poi lo saprei. Ti ho scelta per moglie, no? Sposare me. Ma il vostro marito? Gli avete voluto bene? Quando lui usciva la mattina, io ero contenta. No! Quando tornava a casa la sera e dovevamo andare a letto... No! No! Scusatemi no! No! Io piangevo. Ma col tempo è passato. Mi sono abituata. Trovano! Non lo sposo e basta. Ma schiappo dentro se le controlazioni così. La voi capite? Pesca lucinaЗio del divoratorio! Non lo sposo! Ho preso il dipicchiato? Non lo sposo! Prefuso il dipicchiamo lo speto! Grazie a tutti. Grazie a tutti.